Musica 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 E, c'è già? Ah si? Ha visto un picco, telepatia Senti un po' Sai niente in una corsa? Stavattina sono lungo mare Sì, una corsa Di che colore è la macchina? Eh, petrolio meta Oh, verde Verde! Sì, sì, aspetta Vai a vedere, vai No, no, grazie Annamarie, picchi e picchiere buoni per i nostri ospiti No, Cio, non c'è bisogno Ce ne sta una nera Eh, magari l'hanno riverniciata No No, non è quella allora Vabbè Ci sentiamo, eh Babbo Ciao Mmm Se c'è chi ha e non ne sa niente Io non vi posso aiutare Mettici una pietra sopra Voi c'avete la fortuna che posso coniacciare le assicurazioni Beh Che avete fatto, i massimali bassi? Non Non ci sta proprio furto incendio Toh, e che te lo devo dire io Che domani va a tira Prendi una polizia nuova e già che fa Mi sta già fatta la denuncia Per questo la stiamo a cercare Ma che non sei di Bari, tu? Eh, sì, sono di Bari, però abita a Poggia Allegro Ah, e conosci il cecato? Il cecato? Ho capito, non lo conosco Che peccato Ma Vedete Se non, noi ci dobbiamo andare Ehi, professore, aspettiamo un attimo Ti devo fare vedere il contratto Là C'è contratto? No, c'è una cosa che non ho capito Anna Maria, trattieni il nostro ospite Vieni, vieni Si accomodi